Ciao e benvenuto su Solo Storie Vere. Ti invito ad iscriverti al canale se ancora non sei iscritto. È gratis e per me fa tanta differenza per crescere. In questo video parliamo di Gaetano Grado, meglio conosciuto come Tanino. Nasce a Palermo l'8 marzo del 1943, terzo di 5 fratelli: Vincenzo, Salvatore, Gaetano, Giacomo e Antonino. Membro della famiglia di Santa Maria di Gesù sin dagli anni 60, capeggiata da Stefano Bontate, il principe di Villagrazia, insieme al fratello Antonino e al cugino Salvatore Contorno. Il 10 dicembre del 1969, insieme ad un altro soldato di Bontate, Emanuele D'Agostino, fa parte del comando inviato per assassinare il boss dell'Acqua Santa, Michele Cavataglio. Nel 1975, insieme ai 4 fratelli, iniziano ad importare la morfina a base dalla Turchia, che viene raffinata nei laboratori della famiglia di Santa Maria di Gesù in Sicilia e viene poi trafficata negli Stati Uniti. Gaetano era un killer molto temuto. Si dice che una volta abbia ucciso un gruppo di adolescenti che facevano fracasso nel ristorante dove stava cenando. Negli anni successivi Tanino è stato uno dei primi ad insospettirsi dell'operare dei corleonesi di Totò e Bernardo Provenzano, allertando il capomafia Bontate di uccidere Riina prima che diventasse un serio problema per l'organizzazione di Cosa Nostra. A Stefano Bontate gli disse di stare tranquillo, che i viddani dovevano per forza passare di lì. Anzi, gli disse di nasconderlo perché Riina era in quel momento ricercato per omicidio. Ma di questa storia ne parla proprio lui in aula di tribunale. Ora vi racconto cosa depose in aula in merito. Gaetano Grado, Tanino, in aula racconta prima la strage di Viale Lazio del 1969, rivelando che il killer di Michele Cavataglio era Bernardo Provenzano, Binnu Tratturi, trucidato brutalmente da Binnu. In quella spedizione dovevano vestirsi da poliziotti, ma che Tanino, se qualcosa fosse andato storto, non voleva morire vestito da poliziotto e che a vestirsi con la divisa furono Salvatore Riina, Bernardo Provenzano, Bagarella Calogero, Emanuele D'Agostino e Damiano Caruso. Racconta poi che quella spedizione era stata fatta perché Cavataglio doveva morire in quanto non rispettava le regole di Cosa Nostra, non aveva onore e uccideva innocenti. In quegli uffici dei Moncada racconta che rimase ucciso Calogero Bagarella. Lo portarono via in un sacco e Tanino disse a Totò Riina che dovevano seppellirlo perché era morto con onore. Ma Riina gli rispose che era un pazzo. Il corpo del cognato doveva essere bruciato perché avrebbe attirato i carabinieri. Tanino racconta che come poi andò a finire il corpo di Bagarella non lo sa perché se ne occuparono quelli di Riina. Verso la fine degli anni 70 poi racconta l'accaduto con Bontate riguardo ai corleonesi. Racconta che un giorno in macchina, insieme a Stefano Bontate, gli racconta che Totò Riina faceva troppa strategia, intendeva che cercava di ingraziarsi i più furbi delle famiglie e a lui sta cosa non andava bene. Gli chiede di ammazzarlo, ma il principe di Villagrazia gli risponde: «No, lascialo stare, è Viddanu, lascialo correre sto cavallo, tanto deve passare per forza da qui». Ma il 23 aprile del 1981 il principe di Villagrazia, conosciuto anche come il Falco, viene assassinato mentre si dirige nella sua villa di campagna dopo aver festeggiato il suo compleanno. È l'inizio della seconda guerra di mafia scatenata dai corleonesi di Totò Riina. Tanino ci aveva visto bene. Iniziata la guerra di mafia, lo stesso anno un fratello di Tanino, Antonino, venne strangolato e sciolto nell'acido da Giuseppe Luccheseddu, perché si era rifiutato di consegnare ai corleonesi Salvatore Contorno, che faceva parte, come i cugini Grado, della famiglia di Santa Maria di Gesù ed era molto vicino a Stefano Bontate. I fratelli Grado fuggirono prima nel Varese, poi in Spagna, dove si infiltrarono bene nell'isola iberica. Ma Tanino non si dava pace. Voleva uccidere Riina e i corleonesi. Così dalla Spagna cercò di creare, insieme a altre famiglie di scappati dalla guerra di mafia, un fronte contro i corleonesi, con l'appoggio anche di Tano Badalamenti, che ha incontrato molte volte in Spagna e dove poi è stato arrestato a Madrid. Tanino si spostò molte volte a Palermo, uccideva i fedeli di Riina e tornava in Spagna. Uccise Salvatore Zarcone, Pietro Messicati, quest'ultimo dopo poco essere scarcerato.
uccise il padre dei fratelli Graviano, Michele Graviano, e per poco fallì un attentato contro Pino Greco, Scarpuzedda. Nel 1989 si stabilì definitivamente a Palermo, nella casa dell'amante, a San Nicola l'Arena, da dove continuò a sterminare gli alleati dei Corleonesi tra Casteldaccia e Bagheria. Ma qualche mese dopo venne arrestato nella villa insieme all'amante e a suo cugino, Salvatore Contorno, che nel frattempo, essendo collaboratore di giustizia, si doveva trovare negli Stati Uniti. Invece era tornato per vendicare tutti i suoi cari insieme a Tanino. Al momento dell'arresto, Tanino racconta di aver detto ai poliziotti di non essere portato al carcere di Ucciardone di Palermo, perché lo avrebbero ucciso subito come un cane. Qualche anno dopo, nel 1995, viene ucciso suo figlio Marcello, insieme ad un suo amico. Ucciso su ordine di Leo Luca Bagarella dal gruppo di fuoco di Brancaccio di Spatuzza, perché si era diffusa la notizia che Tanino voleva uccidere i figli di Rina, notizia che poi si rilevò infondata. Il figlio di Tanino venne strangolato e sciolto nell'acido. Anche il fratello della fidanzata di Marcello Grado, colpevole solo di essere il fratello della fidanzata. Nel 1999 Gaetano Grado Tanino decide di collaborare con la giustizia, rendendo importantissime dichiarazioni sulla strage del Viale Lazio, sulla scomparsa del giornalista De Mauro, sul dipinto rubato di Caravaggio e soprattutto dei rapporti di Del Nutri con la mafia. In aula Tanino ha raccontato pure di aver saputo che i corleonesi, alla notizia del suo arresto, avevano brindato e questa cosa a lui non stava proprio bene, perché racconta che un uomo d'onore può essere ammazzato, ma non si festeggia mai sull'arresto di un uomo d'onore, anche se è nemico. Ma Tanino sa perché Rina e i suoi avevano brindato, perché Rina lo conosceva bene di cosa era capace e feroce Tanino Grado. Conosceva bene quel killer che aveva fatto con lui la strage di Viale Lazio. Grazie di avermi seguito fino a qui. Se il video ti è piaciuto lascia un bel like e iscriviti al canale. È gratis e mi aiuti a crescere. Al prossimo video.